Passa, certo che passa, l'uomo cammina e lascia la sua traccia, costruisce muoli sopra gli orizzonti, stabilisce i confini, le legge, le sorti, sbaglia, sbaglia chi non cambia, chi genera paura, chi alimenta rabbia, la convinzione che non cambierà mai, non ho mai spesso di lottare, è una regola che cambia tutto l'universo e che chi lotta per qualcosa non sarà mai spesso, in questa mattina infinita c'è tutto il senso della vita.